Sono qui con Claudio Puppo. Sì, sono il segretario della Consulta regionale per l'handicap e presidente regionale dell'associazione Angla. Una o due parole su questa iniziativa importante? Sì, innanzitutto consideriamo che con questa presentazione, con questo progetto vogliamo dimostrare che anche i parchi della nostra regione, perciò i parchi montani, possono essere accessibili. Sicuramente la natura ha le sue barriere, ma per alcuni percorsi si riesce a renderli accessibili. Il progetto è quello di dimostrare che donando ausili come potrebbe essere questo scooter elettrico, oppure anche con la Jolette, che è questa carrozzina particolare che viene utilizzata sui monti himalayani per portare persone con ridotta mobilità, laddove la nostra mente ci condiziona dicendo che non è accessibile, invece dimostriamo che questo può essere accessibile. Basta con un po' di volontà, un po' di buona capacità da parte degli organizzatori e con qualche piccolo fondo per comprare questi ausili. Consideriamo che le barriere ormai pian piano stanno superando, quella che ancora deve essere superata è quella mentale, ma su quello ci stiamo lavorando. Ci state lavorando, un bel impegno. Sicuramente. Grazie mille.